L'orologio. Decisi, dopo divorzio, cane, gatto alcun avrei preso, rospo. Però, dopo pensato e riflettuto, forse pesce per il suo esser muto. Ma accorsomi che solitudine mia, tanto agognata, da orologio cipolla, appesole in sul muro era già affollata. Qual del mio non voler sentire intorno, in apnea zitto stava e osservava torvo. Giacché si muto l'era neanche Pinocchio, lo volli a convivio dello mio nuovo sogno e colloquiai con lui dello avvenire incognito. Pensatolo come una perfetta macchina sopita, Cartesio, sono per te, gli dissi, nel dargli la vita. Così, sveglio quell'universo più addormentato, seppure zoppo prima, ticchettio poi ha palpitato e girava nello modo voluto di chi lo aveva creato. Dissimi, dell'Aristotele anch'esso un'anima l'avrà, oltre la vecchia certa e approssimata cara meccanica, che se per quella a tutto bastava primordiale spinta, per l'altro invece ogni singolo fatto è un'anima distinta.